tutti ragazzi e ragazzi, allora questo è il mio primo video e questo video voglio fare su questa recensione di questo slime. Allora, è così, con questa faccina, questo è un bracciale, comunque questo è il tappo ed è così, è giallo, è la recensione di uno slime questo. Ah, comunque iscrivetevi al canale di Francesco Sorrentino. Ciao Fra, ti mando un grosso bacione. E questo è lo slime, è molto elastico. Lo sono andata appena a comprare da un negozio che vendeva sia caramelle che slime che squishy. Però non erano i cinesi, fidatevi. Io dei cinesi non compro gli slime, anche se questi sono più o meno dei cinesi, però fa niente. È bellissima, non scoppietta e comunque è questo qui, molto morbido, bellissimo. Però una volta che ci andiamo a giocare di nuovo è un po' meno flessibile. Infatti non è proprio uno slime tipo come quelli di marca, tipo Schifido. Questo è più slime sotto marca ed ha questo contenitore abbastanza scomodo perché non chiude bene lo slime, perché è abbastanza duro da riaprire, non si riapre più in pratica. Però la faccetta, cioè vedete, troppo carina, è così. Io comunque registro col telefono, ed è così. Comunque lo dovete sempre chiudere bene, o se no non vi si rimette più il coso qua. Ok, allora ragazzi, spero che il mio primo video vi sia piaciuto. Lasciate un bel like, commentate e ovviamente iscrivetevi al canale di Francesco Sorrentino. E l'AF deve essere verde, cioè l'AF è bianca ma lo sfondo deve essere verde. Comunque ci rivediamo al prossimo video e ciao!